La fase 2 è iniziata, saranno giorni decisivi prossimi per capire come si muoverà la curva del contagio con queste ulteriori aperture. Ma restano al momento ancora alcuni settori esclusi dalla ripartenza, parchi divertimento e Luna Park e poi tutte le strutture per l'accoglienza dei bambini. Nel DPCM su quest'ultimo punto si parla di una riapertura dal 15 giugno per la fascia 3-14 anni, lasciando esclusa quella 0-3. Il Veneto è pronto con le sue linee guida per i bambini da 0 a 14 anni e il presidente Zaia ha annunciato a breve una nuova ordinanza per anticipare l'avvio di questo servizio insieme ai parchi divertimento già dal 25 maggio o al più tardi dal 1 giugno. Vediamo di fare un'ultima ricognizione che l'assessore Lanzarin farà rispetto a tutte le ricognizioni e anche le linee guida che noi abbiamo prodotto, che possiamo assolutamente produrre in qualsiasi istante perché le abbiamo già scritte, e pensare di sbloccare anche la partita dei centri estivi. In settimana io un'ordinanza su questi temi la firmerò. Pronta poi già nelle prossime ore un'ordinanza per quanto riguarda il trasporto pubblico locale e ancora autorizzati i mercati, mentre per quanto riguarda gli hotel in arrivo una circolare per i buffet. Nel momento in cui il turista si avvicina al banco e ha modo di vedere, anche se protetto, magari ci sarà un plexiglass, ci sarà qualcosa che scherma un minimo, sta a distanza e dice guardi mi dia le melanzane grigliate, mi dia un po' di pollo, un po' di riso eccetera, e la consegna la fa l'operatore che impiatta e che è in sicurezza perché avrà la mascherina e i guanti. Poi c'è tutto il tema legato alla cultura, musei, teatri, centri culturali. Tutto quello che possiamo fare lo facciamo. Io sono disposto di metterci la firma. Però qual è il tema? Lasciateci il tempo di lavorare perché abbiamo un DPCM che ci lavora tanto contro su sto fronte. Tutto questo nel pieno rispetto delle misure di sicurezza, da distanziamento alle mascherine ancora obbligatorie quando si esce di casa. Sto sacrificio 10 giorni potevo farlo, sono esattamente il periodo che abbiamo previsto, se osservate la nostra ordinanza dura fino al 2 maggio, al 2 giugno, periodo guarda caso finestra per eventuale reinfezione. Se non ci saranno sorprese finisce che la mascherina diventerà semplicemente sarà da utilizzare solo in caso di mancato distanziamento sociale. Avere la mascherina a disposizione nel momento in cui ci si avvicina alle persone e si va nei locali chiusi. Ultima nota riguarda l'accordo sottoscritto tra Regione Veneto e la Provincia Autonoma di Trento, Friuli Venezia Giulia ed Emilia Romagna per gli spostamenti tra province confinanti per la visita a congiunti. In questo caso sarà ancora necessaria l'autocertificazione. Per l'Emilia Romagna di Ferrara con Rovigo, per Treviso sarà Pordenone, per il Friuli Venezia Giulia, per Venezia sarà Udine e anche Pordenone, Belluno avrà Trento e Udine,